Particolarità della prima declinazione. In latino ci sono nomi usati solo al plurale, detti pluralia tantum. Ad esempio, angustia, angustiarum, la ristrettezza. Divizia, diviziarum, la ricchezza. Induzie, induziarum, la tregua. Mine minarum, la minaccia. Atene, Atenarum, Atene. Siracuse, Siracusarum, Siracusa. Epule, Epularum, il banchetto. Indidie, Indidiarum, l'insidia. Canne, Canarum, Canne. Anche gli attributi e i predicati vanno al plurale. Siracuse sunt antiquate. Siracusa è antica. In latino ci sono nomi usati solo al plurale, con significato diverso al singolare. Ad esempio, acqua, acqui, significa acqua. Acque, acquarum, i bagni. Copia, copie, abbondanza. Copie, copiarum, le truppe. Litera, litere, lettera dell'alfabeto. Litere, litterarum, la letteratura. Opera, opere, l'opera. Opere, operarum, gli operai. Vigilia, vigilie, veglia. Vigilie, vigiliarum, le sentinelle. Vigilie, guida, augura. Vigilie, grazie. Grazie.